Sapevo che finiva così! Mi ha assorbito tutti i miei poteri! Mi ha assorbito tutti i miei poteri! Oh no, adesso che faccio? Devo farla tornare a normale! Cosa potrei fare? Vediamo il pot! Vediamo il pot! Vediamo il potere! Vediamo il potere! Vediamo il potere! Ecco il succo di ciliegia perfetto! Vediamo il potere! Ottimo! Buonissimo! Dame? Un dame rosso! Veramente! Dame? Dame? Tu l'hai bevuto! E adesso bevo te! Dame? Oh no! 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 Mila? Ehi da Mila! Mi è venuta un'idea! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! All the fight with their power jimmy I had a twist of this past time Up for Bobo had a day He died on his side Far from Bard, The Linerary cast Jane and Momo defeated in a blast Dome! Dome tu cosita Oh Oggi è la giornata perfetta per una buona pizza Che pizza potrei fare oggi? Momo, che ci fai qui? Da dove sei arrivato? No, che fate? Fermatevi! Deve fare male! Oh no, devo aiutare Dami! Ma come? Deve essere così pronta! Pronta! Dami? Ecco Dami, te vuoi favorire! Dami? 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 Uso lo sforzo! Bravo beviglione! Adesso finalmente possiamo andare a mangiare cioccolato e senza pace. Grazie a tutti!